Odiati e amati smarrimenti. Questa città svettante verso l'alto ha un lato sulla strada col pavé e a quel bivio fa un grande salto, diramandosi non si sa perché. Scegli la via, o l'una o l'altra. Io gli rispondo balbettando: dov'è, con voce di ragazza poco scaltra, la via verso quegli anni 70? Tra psichedeliche fantasie ultracolorate mi sento affranta dentro geometriche tappezzerie quando sento una donna che canta, ritrovando in quelle armonie odiati e amati smarrimenti, e trascinata da malinconie vengo travolta da accadimenti onestamente imprevedibili che, generando profondi tormenti, rendono maggiormente visibili sottili innate debolezze, trasformando pensieri instabili in corpo di farfalla con le ali, libere per spiccare un alto volo e dimenticare presto i mali, per accompagnare chi è da solo, fuori da quella stagnante palude, per trascinarlo con forza sul molo.